Ti ringrazio, se non era per te mi avrebbe uccisa Come ti chiami, ragazzo? Alex E io sono Anne Bonny Mi hanno parlato di te Anne! Dov'eri? Ti ho cercato dappertutto Ma cosa è successo? Uno scagnozzo di barba nera Questo ragazzo mi ha salvato la vita Pare che per lui sia un'abitudine Ha salvato anche la mia Senti, ho bisogno di parlarti Più tardi, prima devo sistemare questo furfante Muoviti, in piedi, cammina Canaglia, andiamo Ho un debito con te, comprati qualcosa da mangiare Barba nera Dovete perdonare questo sbruffone Quello che non ha in buone maniere viene compensato dalla sua ignoranza Grazie a Dio siete qui, mia signora Ho appena smascherato una banda di truffatori Dici sul serio? Vuoi dire che c'è qualcuno che imbroglia meglio di te? Silenzio! Mi ho visti per la prima volta su un galeone spagnolo Spagnolo! Quale galeone spagnolo? Barba nera, hai di nuovo fatto razzia? E anche se fosse, signora Sei andato contro i miei ordini La tua avidità sarà la nostra rovina Gli spagnoli verranno a cercarci e ci troveranno Se non oggi, sicuramente domani E con questo ci penseremo noi a dare una lezione a quei mangiatori di paella Noi? Qui sono io il capo, tienilo a mente, stupido mezzo cervello Da adesso non più Ma scusate! Sì, salve chi può! Fermi! Va tutto bene, ragazzo Sa badare a se stessa Avanti, fatti sotto! Adesso basta! Io adoro quest'isola Pensi che troverò mai un altro posto bello come questo? Sono sicuro che troverai quello che desideri, En Una casa, Alex È tutto quello che desidero Darei tutto l'oro dei Caraibi per avere un posto che sia tutto mio Un posto dove essere libera Lo troverai Lo pensi davvero? Per me il futuro è come una dama crudele Quando concede la sua mano, purtroppo, è ormai troppo tardi Ehi, sembra che tu mi voglia dire qualcosa Lo ha ucciso Barba Nera lo ha ucciso Dobbiamo trovare indietro subito È troppo tardi ormai No, io devo andare da lui Shanti era anche amico mio, lo sai? Quell'uomo era mio padre Cosa? La pagherà Cara Sì, barba nera Lo pagherai La pagherà